mi hai fatto una testa tanta per trasferirci a Milano ti sa a Milano ce lo smog e noi prendiamo una casa in montagna trasferita a Milano che brutta morte ma rifogliere a stare con te e con il bambino e crescere giubbotto con fendi nebbia ti è utile perché a Milano ci sta nebbia sta tranquillo la best è un amico vero, è un amico sincero ma direi che sincero è direi ti piace il sushi? si si mi piace la cucina milanese sashimi? sashimi, aria efficienza, rapidità, puntualità in una parola sola alpes adesso lei ha davanti una nuova cliente dovrebbe essere più gentile ma sintetico no ve ne dovete andare più affettuoso voglio bene ma determinato ma ma dai il noto non è come credi tu è peggio Marie tempo residuo di permanenza 9 secondi tu prova a licensarti e non ci vedi proprio più ma dove vai Silvia? da mia madre se tu mi lasci mi buttaccio dalla finestra e getto sai cosa faccio? torno a cuccare non mi butto ragazzi ti ha lasciato tua moglie eh chiamma a Milano Silvia sei tornata me la che gli dì me la che gli dì alla Silvia e spusano un terun spusano un terun un caffè ma rocchino mo cacciocco ma cattacaldo ma cattacal freddo me ne chiamo con l'acqua calda a parte e qui c'era l'acqua gas natt fuori e frigo normale con l'acqua ma c'è sto perla non vi disperdete se non puoi sapere in giro Ma non mi è l'ultima, vabbè ti dai guardi! I love Milano! Andee! È inutile che abba ai milanese, si sente quasi in la purità.